Perché mi hai tradito? D'altro mi ricordo così... Porco! Andiamo! Sorry! Ecco, perché mi hai tradito? Perché non ti amo più! No, io aspetto un gattino! Non mi interessa! Io sono incinta! Non mi interessa! Tu vai, vieni qua! Lo chiamerò l'integno! Azza! Che ci fai qui? Sono più perventi che non ti amo più! No! Aspetto un gattino io! Francamente me ne infischio! Perché por di... Che non mi interessi più! No! Sì! Perché mi hai tradito? Perché non ti amo più! E adesso che facciamo? Affari tuoi! Tutti i programmi, mi dici? Dopo, va bene? Bella! Perché mi hai tradito? Perché non ti amo più! Ma veramente? Sì! E adesso come facciamo che aspetto un bambino da te? Sai cosa me ne importa? Ma che lo dici? Ma come facciamo? Ho un gattino in grembo! Francamente me ne infischio! Ma tu ci fai o ci sei, amore? Prova a indovinare! C'è, c'è! Porco! Insieme! Più basse le mani! Più basse le mani! Capito? Chi è che conta? Uno, due, tre! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Più basse le mani! Uno, due, tre! Così fatela, più basso, più basso, sennò la mano se la alziamo troppo! No, no, tu, lascio le mani! Non starei giù dei coglioni di toro, no, così! Ah ecco! Così! Ah ecco! Così! Così! Senti la camera! Senti la camera! Non ti voglio! Non ti voglio! Sti cazzi! Con la testa! Con la testa! Muovi la testa! No! Sti cazzi! Va bene! Sto! Dai ci abbiamo!